Buongiorno, ben ritrovati in diretta come ogni giorno per raccontarvi le notizie del nostro territorio, tanta la cronaca ma anche tanti collegamenti con le nostre redazioni e partiamo subito da Bassano del Grappa, parliamo di risse in centro studi e la preoccupazione dei dirigenti scolastici, ce ne parla, la vedo già nello schermo, la nostra Vanessa Banzato. Vanessa, buongiorno. Buongiorno a te Daniela, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, ci occupiamo proprio oggi della questione risse che ci sono verificate nella zona del centro studi e lo facciamo assieme alla dirigente dell'Istituto Tecnico Einaudi qui a Bassano del Grappa, Laura Biancato, e assieme ad Alessandra Siviero, che è una docente ma è anche referente del progetto Educazione Civica, sempre qui all'interno dell'istituto. Perché? Perché c'è tanta preoccupazione soprattutto tra gli insegnanti, tra i dirigenti scolastici. Dottoressa Biancato, lei diceva che tra l'altro vi siete incontrati, avete avuto modo di sentirvi anche proprio come dirigenti delle scuole, perché qui abbiamo un liceo scientifico, oltre all'Einaudi abbiamo l'Istituto Remondini, c'è lo Scottoni, insomma c'è un numero importantissimo, c'è un paese di ragazzi qua. Sì, sicuramente. Intanto noi siamo in contatto sempre tra presidi delle scuole e siamo anche sempre in contatto con le forze dell'ordine. I numeri sono importanti. Noi abbiamo un'area centro studi che coinvolge 6.000 studenti e qualche migliaio anche di operatori, quindi è ovvio che si tratta di governare una situazione numericamente molto importante. C'è tanta preoccupazione. Allora sì, c'è tanta preoccupazione ma c'è anche la consapevolezza di poter risolvere alcune situazioni. Parlavo di numeri. Quello che è successo nei giorni passati ma che è anche successo in precedenza, è successo anche anni fa, sono tafferugli all'esterno delle aree scolastiche, quindi nelle zone pubbliche, strade, parcheggi di tipo comunale o provinciale comunque, dove sono coinvolta qualche decina di persone, di cui sicuramente, questo lo sappiamo per certo, alcuni non sono studenti, quindi sono coinvolti studenti ma anche non studenti. La sicurezza naturalmente deve essere garantita, i ragazzi hanno bisogno e hanno diritto di venire a scuola sereni, le famiglie ci contano, quindi noi siamo coinvolti nel tenere monitorata la situazione ma anche nel cercare di risolverla al meglio possibile per quello che ci è di competenza. Certo, l'assessore alla sicurezza Alessandro Campagnolo si è rivolto direttamente alle scuole per cercare in qualche maniera di arginare questi fenomeni, visto che come appunto ha ricordato anche lei, non si sono verificati all'interno delle aree scolastiche ma nelle immediate adiacenze, però in area pubblica. Ecco, allora coinvolgere le scuole è sicuramente importante, ma le scuole sono una parte e non sono il problema. In realtà noi a scuola facciamo già tantissime attività per rendere consapevoli i ragazzi del rispetto delle regole, però va detto che e sicuramente l'assessore Campagnolo questo lo sa molto meglio di me, che certe situazioni a rischio avvengono anche in area centro studi dove ci sono migliaia di ragazzi, quindi è un terreno fertile, ma avvengono soprattutto e molto fuori, nelle discoteche, nei bar, e questo lo sappiamo tutti perché la cronaca ce lo dice, quindi la scuola deve essere certo coinvolta, ma non è naturalmente l'unico soggetto che in questo momento può e deve fare qualcosa. Con la docente Alessandra Siviero avete portato avanti un discorso anche proprio con gli stessi ragazzi e le ragazze. Che risposta avete avuto dai giovani? Certamente, noi per prima cosa abbiamo sentito appunto la voce dei nostri studenti, dei nostri ragazzi e abbiamo cercato di capire la loro percezione e quindi sollecitati proprio su questo, loro hanno detto chiaramente che si sentono tranquilli nel venire a scuola e che la scuola oggettivamente più di quello che già facciamo non potrebbe fare di più. Certamente una maggiore presenza nel momento dell'entrata e nel momento dell'uscita di questo fiume di ragazzi delle forze dell'ordine appunto loro lo auspicherebbero, come auspicherebbero anche che venisse sentita la loro voce, perché il tavolo appunto proposto è effettivamente può dare effettivamente un buon
dei buoni risultati, ma soprattutto se sentiamo la voce dei ragazzi, perché queste risse tante volte sono già nate in altri luoghi e poi terminano, diciamo, il lunedì oppure durante la settimana, e quello che troviamo nel centro studi magari è proprio un colpo di coda di qualcosa che è già iniziato in un momento diverso, insomma. Ecco. I giovani sarebbero pronti, secondo lei, quindi a questo confronto diretto, a questa partecipazione diretta? Certamente, certamente. Anzi, credo proprio che ci tengano in modo particolare che la loro voce venga sentita, perché un punto di vista, dal loro punto di vista dobbiamo partire, non dal nostro punto di vista, a mio giudizio. Si diceva appunto questo tavolo, un tavolo fondamentale, un tavolo di lavoro fondamentale, necessario, però bisognerebbe fare subito qualcosa. Allora, urgente, e questo io mi permetto di dirlo facendo un appello appunto al Comune di Bassano, all'assessore, alle forze dell'ordine, con le quali, ripeto, però siamo in contatto da molto. Urgente è il controllo quotidiano, frequente, costante, anche esponendosi anche in divisa, voglio dire, perché si sappia, i ragazzi si sentano tranquilli. Ecco, io penso a quei ragazzi che sono migliaia, che non hanno responsabilità in queste risse e che devono venire a scuola sereni, devono capire che la zona è controllata. Videosorveglianza, bisogna mettere videocamere come sono messe in centro storico anche qui nell'area, perché è un'area delicata, e sicuramente questo tavolo, ma questo tavolo viene comunque dopo, avrà bisogno di tempo, ci siamo tutti disponibili assolutamente, ma prima bisogna controllare bene. Io lo ripeto, con le forze dell'ordine siamo da mesi, da anni direi, in contatto, abbiamo avuto sempre una forte collaborazione, noi speriamo che questo possa sortire i suoi frutti, perché le persone che provocano questi tafferugli vanno isolate, vanno controllate, vanno in tutto, diciamo, con quella che è la competenza delle forze dell'ordine, messe di fronte alle loro responsabilità. Insomma, abbiamo sentito un appello chiaro che viene lanciato agli amministratori, viene lanciato alle forze dell'ordine per cercare e io aggiungerei anche alle famiglie stesse, per cercare davvero di limitare al massimo, soprattutto in questa zona frequentatissima, pensiamo 6.000 persone sono un paese, è inutile negarlo, di giovani, giovanissimi, quindi cercare di limitare al massimo questi episodi che stanno preoccupando e non poco, soprattutto l'area del centro studi. Da Bassano del Grappa, Daniela, è tutto, ti ricedo la linea. Grazie davvero a Vanessa Banzato, grazie anche alle sue ospiti. Noi ora ci spostiamo a Padova per tornare a parlare del giallo di Borgo Veneto. Le indagini della Procura di Rovigo e dei Carabinieri di Este attendono ora gli esiti degli esami tossicologici per capire se la coppia possa aver assunto dei farmaci o del veleno. Vediamo. Istigazione al suicidio e lesioni personali aggravate. La Procura di Rovigo ha aperto un fascicolo d'inchiesta sul giallo di Borgo Veneto, al momento a carico di ignoti, nella villetta di via Rossini Sigilli. Qui all'interno, mercoledì pomeriggio, sono stati ritrovati i corpi di Silvano Vigato, morto con un colpo di pistola al petto. Accanto a lui, in fin di vita, la 55enne con cui da una decina di anni aveva una relazione. La donna è ricoverata in terapia intensiva all'ospedale di Schiavonia. Ieri pomeriggio i medici hanno tentato di risvegliarla dal coma, ma le sue condizioni sono ancora troppo critiche. Le indagini dei Carabinieri di Este non escludono alcuna ipotesi. Secondo la testimonianza di una vicina di casa, mercoledì pomeriggio dall'abitazione di Vigato si è udito qualcuno litigare. Ho sentito del litigio, litigavano qualcuno, non lo so se era litigio, magari parlavano forte, però non ho fatto caso, i spari non ho sentito, non ho chiamato polizia, niente, perché ho pensato ma qualcuno in casa litiga e basta, ma poco, 3-4 minuti. Sono circa le 13 di mercoledì 29 gennaio quando Anna Maria sente qualcuno parlare ad alta voce. Dopo silenzio, ma dopo c'era una signora che si lamentava, o un bambino, io pensavo che era un bambino, non lo so, era una voce un po' più
È questo. E dopo ho visto tutti i carabinieri. La macabra scoperta è stata fatta dalla figlia della 55enne verso le 4:30 del pomeriggio. La ragazza è corsa dai vicini a dare l'allarme. Sandro Vigato si sarebbe sparato un colpo al petto con la pistola che deteneva regolarmente. L'arma è stata trovata accanto al corpo e secondo il medico legale il colpo è stato sparato ad una distanza ravvicinata. Dunque tutto lascia pensare al suicidio. Sul corpo della 55enne invece nessun segno di violenza. Potrebbe essersi sentita male dopo aver visto l'uomo spararsi oppure potrebbe aver assunto qualche farmaco o sostanza nociva. Per questo sono stati già fatti degli esami tossicologici, test che verranno fatti anche sul corpo di Vigato in sede di autopsia non appena verrà fissata dalla procura di Rovigo. Anche Vigato si sospetta possa aver assunto qualcosa. La 55enne, quando è stata ritrovata dalla figlia, respirava a fatica ed è stata intubata dai sanitari del 118. Gli inquirenti sperano che possa riprendersi nei prossimi giorni e raccontare quanto è accaduto. Vigato, imprenditore conosciuto da tutti, anche la compagna, intermediatrice immobiliare, era molto stimata, una coppia affiatata, entrambi separati e con figli grandi. Cosa sia successo tra i due al momento rimane senza spiegazioni. Recentemente il 65enne aveva avuto dei problemi di salute, ma non sembrava nulla di così grave da poter portare ad un epilogo drammatico. Vicini di casa sotto shock nella frazione di Magliadino San Fidenzio a Borgo Veneto, sconvolti dal mistero della villetta. Io non ho sentito niente. La mia vicina qua ha detto che sentiva gridare, ma dopo hanno sentito dei spari. Penso siano quelli della villetta di là, hanno chiamato i carabinieri. Mi sembra impossibile che Silvano abbia fatto una cosa simile. Era una persona normale, semplice, anzi buono, perché ci salutavamo sempre, lo vedevo sempre. I carabinieri hanno messo i sigilli alla villetta di Via Rossini. Al caos delle sirene, delle gazzelle dei carabinieri e delle ambulanze segue il silenzio. È un quartiere sotto shock, quello di Magliadino San Fidenzio. Qui tutti conoscevano Silvano Vigato e la sua compagna, lui imprenditore, lei intermediatrice immobiliare. L'uomo però ultimamente era più preoccupato, come confermano i vicini. Era un po' giù, diceva che non riusciva a dormire e... Per problemi di salute? Noi pensavamo di sì. L'ho visto 2 giorni fa, ci siamo salutati, ha detto che non stava bene, che faceva fatica a dormire, non stava bene. Pensieri, ha detto al vicino, restando sul vago, ma niente comunque lasciava presagire al drammatico epilogo. La traiettoria del proiettile che ha ucciso il 65enne è compatibile con uno sparo a distanza ravvicinata, l'arma accanto al corpo, tutto porta a pensare ad un suicidio. Silvano era una brava persona, mai una lite o uno sgarbo. Una brava persona, almeno per quanto mi riguarda, conoscevo sia lei che lui. Nessuna cosa faceva presagire al limite qualcosa che poteva succedere, assolutamente no. Lei conosceva il signor Silvano? Sì, era una persona tranquilla, niente da dire, passava tutte le mattine, ciao ciao. Quando è stata l'ultima volta che l'ha visto? Ieri è andato via, ieri mattina, ha salutato, tranquillo. Non so cosa che possa essere successo nel frattempo. Io conoscevo persona a posto, senza una brava persona. Cosa sia successo? Ma ha visto qualcosa? Ha sentito qualcosa? No. Tutta la comunità è scossa, come conferma anche il sindaco di Borgo Veneto. Purtroppo ha scosso un po' tutti i sentimenti delle persone che ci vivono. C'è un'indagine in corso, speriamo insomma venga fatta, innanzitutto che si riprenda chi adesso in questo momento si trova in ospedale, e per il resto è difficile fare qualsiasi ipotesi. E rimaniamo a Padova per parlare dell'ennesimo incidente stradale, una donna che è stata investita sulle strisce pedonali, ce ne parla la nostra Chiara Gaiani che vedo nello schermo. Chiara, buongiorno. Daniela, buongiorno ai telespettatori. Con il collega Federico Cibotto ci troviamo lungo la circonvallazione interna della città tra via Gattamelata e via Modena. Erano le 6:05 quando una donna che davvero per pochi centimetri non aveva raggiunto il marciapiede, aveva attraversato dall'altra parte della strada ed era arrivata qui dove potete vedere sono ancora presenti i segni dei rilievi degli investigatori. È stata investita da un furgone che stava arrivando
arrivando dalle mie spalle. Alle mie spalle si trova l'ospedale, giusto per farvi capire in che zona della città ci troviamo. Le immagini che vedete anche adesso vi fanno vedere quanto sia frequentata questa strada, non certo alle 6:05 quando la città si sta risvegliando, ma su Padova c'era nebbia ed era anche buio. Quindi che cosa sia accaduto esattamente lo stanno cercando di ricostruire gli agenti della polizia locale di Padova. Le certezze sono che la donna è stata investita all'altezza di questo punto, è stata anche trascinata l'uomo che era alla guida del furgoncino, un Fiat Doblò, si è fermato subito a soccorrerla, sono arrivati i sanitari del SUEM che l'hanno rianimata sul posto e poi portata in ospedale in gravissime condizioni. Nella mattinata abbiamo aggiornato proprio poco fa, prima dell'inizio del collegamento, ci siamo aggiornati sulle sue condizioni. La donna non è stata dichiarata dai sanitari non più in pericolo di vita, anche se resta ovviamente in condizioni molto gravi. I rilievi, come ti dicevo, sono stati condotti dalla polizia locale che ha posto sotto sequestro il mezzo, ovvero il furgoncino che ha investito la signora. Come vedete anche l'attraversamento pedonale è ben segnato, è tutto segnalato di rosso e anche c'è un piccolo rialzo per le auto. Nonostante tutto continuano ad avvenire incidenti, ci raccontavano i gestori di un'attività qui vicino che purtroppo sono all'ordine del giorno in questo punto della città, e prima che l'incrocio venisse segnato così ce n'erano addirittura più di frequente. Direi che per ora da Padova è davvero tutto, ringrazio per la collaborazione tecnica Federico Cibotto e ti restituisco la linea. Grazie davvero, grazie a Chiara Gaiani e Federico Cibotto. Noi rimaniamo a parlare di incidenti stradali, rimaniamo sempre nel Padovano, esattamente a Saonara. Stava per affondare con l'auto nell'idrovia, se l'è vista davvero brutta, una giovane donna salvata dal coraggio del fratello che si è gettato in acqua e l'ha tirata fuori prima che il veicolo sprofondasse. Deve la vita al coraggio del fratello la giovane donna ferita nel grave incidente accaduto in via Villanova a Saonara. Erano le 5:30 quando la donna, a bordo della sua Renault Twingo, percorrendo la strada che costeggia l'idrovia per cause in corso di accertamento, ha perso il controllo del mezzo finendo in acqua. Pronta la reazione del fratello della donna, che abita a pochi metri dal luogo dell'incidente, che si è recato sul posto e con l'aiuto di un'altra persona è riuscito a tirarla fuori dall'auto che stava velocemente affondando. Nel frattempo in via Villanova sono arrivati i soccorsi. La donna è stata affidata ai sanitari del SUEM, mentre i vigili del fuoco, arrivati con un piccolo gommone e l'autogru, hanno recuperato l'auto quasi completamente sommersa. Le indagini sull'incidente sono condotte dai carabinieri. E la tragedia di Asseggiano, con la morte mentre era in sella alla sua moto di Gregorio, 16 anni appena. Sabato l'addio a Spinea nella chiesa di Santa Bertilla. Sul luogo dell'incidente ha acceso un lumino. La sorella: siamo straziati dal dolore. Mio fratello era la mia vita, ero nata prima di lui, desideravo tanto avere un fratellino. Avevo scritto anche a Babbo Natale perché esaudisse questa mia richiesta. Gregorio era solare, sorridente, ne aveva affrontate tante e dopo la malattia era sempre in compagnia del suo bulldog, regalatogli da noi proprio perché si riprendesse dopo le lunghe cure. Era un ragazzo sportivo e amava le moto. Ora siamo straziati dal dolore. Così dalla casa di Via delle Macchine a Spinea la sorella di Gregorio Bertoli, morto a soli 16 anni qui lungo l'asfalto di via Asseggiano, mentre in sella alla sua moto di piccola cilindrata si è scontrato nel violentissimo tamponamento contro un SUV all'angolo con via Cecco Angiolieri il 29 gennaio dopo le 21. Con lui anche un'amica sua coetanea rimasta ferita ma non grave. Con la dinamica dell'incidente ora al vaglio della Polizia Municipale di Venezia. Oggi, con le macchie di sangue ancora visibili, tra i segni gialli dei rilievi, qualcuno tra i residenti ha acceso un cero. Sabato 1 febbraio alle 10:30 l'addio nella sua Spinea nella chiesa di Santa Bertilla. Immenso lo sconforto e lo sgomento delle due comunità, quella di Spinea dove Gregorio era nato e cresciuto, con l'amministrazione comunale che si unisce all'immenso dolore della famiglia.
dobbiamo veramente anche come amministrazione fare una riflessione soprattutto su quando succedono queste cose, perché una vita spezzata di un giovane ragazzo di 17 anni assolutamente non doveva accadere una cosa del genere. Dolore anche a Chirignago Zelarino, luogo della tragedia, dove Gregorio aveva frequentato le medie dai Salesiani prima di iscriversi alle superiori ad un istituto professionale a Milano. Oggi c'è stata la consegna proprio all'Istituto dei Salesiani delle borse di studio e hanno commemorato la tragedia che è successa a Gregorio con un minuto di silenzio. Lì presente c'era la mia consigliera delegata Elisa Bracceschi ed è stato un momento difficile e tragico. E tragedia lungo la provinciale, ieri 22 a Gambellara in provincia di Vicenza, un incidente mortale, la vittima è un ciclista, si tratta di Luigi Belluzzo, 71enne, di Chiampo. Tragedia della strada, il dramma si consuma stamattina lungo la provinciale 22 nel tratto che interrompe la ciclabile che da Montebello Vicentino collega il comune di Gambellara. Non c'è stato nulla da fare per il ciclista, 71enne di Chiampo, deceduto a seguito dell'impatto con un'auto. Sul posto, oltre ai sanitari del SUAM, sono intervenuti gli agenti della polizia locale da Arzignano per i rilievi e per ricostruire l'accaduto. La dinamica dell'incidente è ancora tutta da chiarire, ad esprimere il cordoglio il sindaco di Gambellara. Intanto molte condoglianze alla famiglia di questo sfortunato signore e vedere un attimino di capire meglio le dinamiche e eventualmente di implementare la segnaletica in modo che fatti del genere non possano più succedere. Pista ciclabile che corre lungo l'Argine, che è molto frequentata da pedoni e ciclisti. Abbastanza frequentata, viene giù gente da Arzignano, da Valdagno. A un certo punto qui si interrompe. Questa è molto frequentata in bici e anche a piedi e collega la zona Sarmazza, va fino a Montebello al paese. Qui si allenava anche Rebellin. Adesso a dirle i giorni precisi non glielo so dire, però erano i suoi colli. Ed ora invece ci spostiamo nel Trevigiano, andiamo ad Oderzo per parlare di occupazione e di abusivi. C'è una stretta e ce ne parla il nostro Christian Arboit insieme a Tommaso Migot. Christian, buongiorno. Sì Daniela, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Rete Veneta, anche da parte di Tommaso Migot che sta curando la parte tecnica. Ci troviamo a Oderzo, all'esterno del municipio, a Oderzo, dove il tema della sicurezza è declinato anche in un'altra maniera. In questi giorni ci stiamo occupando di furti, di videosorveglianza, di controlli sul territorio, ma uno degli aspetti è quello del controllo contro l'abusivismo, contro le occupazioni abusive. A Oderzo ci sono tanti casolari nelle campagne. Oderzo non è solo una città, è anche un centro che è appunto collocato in una campagna, e quindi l'amministrazione comunale e la polizia locale di Oderzo si stanno concentrando particolarmente sui casolari più abbandonati e nella lotta all'abusivismo. Buongiorno al sindaco di Oderzo, Maria Scartellato. Buongiorno a voi. Sì, io ringrazio sempre il comandante Andrea Marchesin, comandante della polizia, e tutti i nostri vigili, perché hanno fatto un lavoro molto importante e lo hanno fatto ancora prima di cominciare a preoccuparsi del caporalato, cioè il censimento di tutti i casolari abbandonati. Una vera e propria mappatura. Sì, una mappatura, e quindi con questa in mano è stato poi facile cominciare a fare il controllo. Da questo controllo sono emerse delle situazioni che poi loro hanno risolto, delle situazioni di occupazioni abusive. Ce n'erano alcune che all'interno di questi casolari erano pericolose, perché c'erano fili elettrici che passavano dappertutto in mezzo all'acqua, per cui con l'intervento poi dell'Enel è stata eliminata la situazione di pericolo. Poi alcuni sono riusciti a liberarli, cioè far uscire gli occupanti, interpellando i proprietari. Alcuni proprietari erano consapevoli, altri non lo erano, quindi è stata richiesta anche la collaborazione dei proprietari che hanno denunciato l'occupazione abusiva, e poi insomma
problema, alcune situazioni sono già state risolte e le proprietà sono state restituite, soprattutto poi se erano inagibili, a maggior ragione perché c'era anche il rischio per l'occupante. Ecco, l'abusivismo qui a Oderzo ha un peso specifico perché Oderzo è comunque territorio che ospita un centro di accoglienza. Dopo Treviso, dopo la caserma Serena, lo ricordo, c'è la caserma Zanusso di Oderzo. Com'è la situazione, sindaco, alla caserma Zanusso? Nei giorni scorsi il suo collega, il sindaco di Treviso Mario Conte, ha parlato di una situazione al limite per quanto riguarda la caserma Serena che si trova tra Treviso e Casiera. La Zanusso, com'è la situazione? Siamo di nuovo ai massimi diciamo però rispetto all'ultimo appalto, cioè 280, e il prefetto mi ha sempre assicurato che non si supererà questo numero e così è, insomma sarà uno più o uno meno ma non cambia, però insomma il limite dell'appalto è rispettato, che è 280. Diciamo che voi quindi vi dovete concentrare particolarmente su questi migranti che poi escono e dove finiscono? Sì, quello che ho sempre detto, che il problema non è tanto quanto fin tanto che i migranti sono all'interno della caserma, perché lì hanno vitto e alloggio, e il problema è quando escono, e dipende dalle condizioni nelle quali escono. Se escono perché non hanno ottenuto il permesso di soggiorno, il problema è enorme, perché siccome non vengono immediatamente rimpatriati, questi o vanno all'estero, scappano all'estero, o vanno verso le grandi città, oppure ne rimangono un pochi nel territorio, e questi sono sicuramente destinati alla malavita, perché non possono comunque lavorare e quindi mangiare devono, e quindi questi siamo sicuri che sono la manovalanza per la criminalità, per la malavita, oppure al lavoro nero in condizioni. Diciamo normalmente allo spaccio, sono quelli che finiscono poi per fare gli spacciatori. E quelli che invece escono col permesso di soggiorno hanno ancora la possibilità di scelta, diciamo, quindi possono lavorare oppure prendere altre strade apparentemente più facili. E il problema per questi è il lavoro, un lavoro fisso che possa permettergli di mantenersi, e soprattutto poi l'alloggio. Quindi a questo problema sono collegati il problema del caporalato e il problema dello sfruttamento delle abitazioni. Cioè, cosa vuol dire sfruttamento? O occupano i casolari abbandonati, oppure alloggiano con dei permessi, cioè un proprietario può affittare o acquistare delle case e ospitare, quindi fare dichiarazioni di ospitalità in comune, ma poi non si sa quanti ne ospita, può ospitarne un numero esagerato, e in teoria è un'ospitalità gratuita, ma nessuno sa se poi invece vengano richiesti dei subaffitti e quanto elevati. E quindi lì sta il problema. Lo sfruttamento, il sovraffollamento e sfruttamento abitativo. E visto che il tema è molto complesso, voi chiedete dei rinforzi, perché questa è la richiesta che può partire oggi da Oderzo. Sì, perché normalmente si chiedono i rinforzi per risolvere il problema evidente, cioè la rissa, il problema di ordine pubblico evidente, ma quello che mi preoccupa di più invece è il sottobosco, quello che può succedere. E quello che può succedere è che in qualche maniera si vede è che si sta quasi formando un mondo illegale parallelo che un po' non si vede, un po' si finge di non vedere, per non creare un problema ancora più grande, nel senso che se io vedo che ci sono delle occupazioni abusive, ma in città succede. Non intervengono, perché sennò dove li mettiamo? Se devo sgomberare il grande palazzo occupato, lo sgombero, e poi dove li metto? Quindi le strutture che servirebbero per gestire questo fenomeno nuovissimo sono strutture molto più potenti, sia dal punto di vista della repressione, quindi del controllo, ma anche poi dei servizi sociali, cioè tutto andrebbe potenziato per poter affrontare un problema che è enorme, che io da sempre dico che i nodi sarebbero arrivati al pettine, e adesso cominciamo, nelle città lo stiamo vedendo già, ma adesso cominciamo a vederlo anche nelle campagne, e va sempre, e aumenta se non si fermano gli ingressi irregolari. Questo è il tema, bisogna agire a monte, quindi lei dice bisogna fermare questi ingressi irregolari che voi vedete. La risposta è sempre quella, serve la manodopera, benissimo, ma lavoriamo su quella. E soprattutto quando vengono per lavorare devono comunque avere anche la possibilità di alloggiare da qualche parte, e quindi deve essere costruita prima la possibilità dell'inserimento e dopo l'inserimento, non intanto fa venire il mondo e poi forse si inseriranno, perché così non ha funzionato.
Appello forte e chiaro, Daniela, da parte della sindaca di Oderzo, Maria Scardellato, che ringrazio ancora per la disponibilità. Oderzo, dove continuerà quindi questa stretta su abusivi e occupazioni abusive, perché appunto sono un sintomo di un problema anche dilagante. Per il momento è tutto con Tommaso Migotta. Da Oderzo ti restituisco la linea. Grazie davvero Cristian, grazie anche alla tua ospite. Noi ora ci spostiamo a Mestre e parliamo comunque di sicurezza nel territorio veneziano e ce ne parla la nostra Anna Maria Parisi. Anna Maria, buongiorno. Buongiorno Daniela, buongiorno a te e ai nostri telespettatori. Dunque, a proposito di sicurezza, vi presento subito il nostro ospite, Giorgio Pavan, segretario provinciale del SAP, il sindacato di polizia di Venezia. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Vedi, tutto attorno a noi con le immagini di Sandro Ponchio ci sono le scritte riferite al sindacato autonomo di polizia, perché si è appena concluso un importante congresso, il congresso sulla sicurezza reale, quella percepita. E a proposito di sicurezza, subito una notizia di cui approfondiremo nel corso del telegiornale della sera con Marghera, Mestre e Venezia, che diventeranno durante il periodo del Carnevale, per tutta la durata del Carnevale, vedranno delle grandi aree rosse, così come istituito dal ministro Piantedosi e con l'anticipazione dataci dal prefetto di Venezia Darco Pellos. Invece, segretario, per quanto attiene invece alle richieste del sindacato di polizia, quali nel concreto, quelle inoltrate oggi da questa sede? Allora, noi abbiamo cercato di fare un convegno aperto alla cittadinanza, ascoltando sia le richieste dei colleghi sia dei cittadini stessi. Abbiamo cercato di portare la politica è importante per soprattutto le richieste che vanno dalle risorse umane che abbiamo bisogno per un controllo del territorio più capillare, agli uffici denuncia, e sia praticamente per le strutture. Abbiamo un importante progetto che è il nuovo polo a Marghera, abbiamo il trasloco del commissariato di Chioggia. Non ultimo una grossa problematica che abbiamo con la costruzione della rete ferroviaria in aeroporto, dove i colleghi stessi hanno perso dei parcheggi importanti per il loro lavoro. Ecco, e si diceva comunque questo è fondamentale perché è finalizzato poi all'attività che gli uomini delle forze dell'ordine, che la polizia va a fare poi nel territorio. Noi abbiamo bisogno delle risorse, se calcoliamo solo le fuoriuscite con i pensionamenti, noi dobbiamo coprire sistematicamente queste mancanze, e la cittadinanza ci continua a chiedere un controllo del territorio capillare per tutta una serie di reati che continuano a verificarsi. Ecco, mancanza di personale che vede attualmente una risorsa pari a circa poco meno di 100.000 unità, ovvero 98.000 poliziotti. E si diceva nel corso dei vari interventi di questo convegno di come Venezia abbia perso, così al pari di tante altre città d'Italia, molti uomini per l'avanzamento dell'età, quindi con i pensionamenti e non soltanto. E si diceva di come ogni città d'Italia avrebbe necessità di 100 uomini in più delle forze dell'ordine, che per tutta una serie di analisi e algoritmi vedrebbe Venezia con una richiesta e una necessità di 300 uomini in più. Quindi, tornando ai 100 uomini, questo significherebbe avere 50 pattuglie in più per ogni città nel territorio. Noi dobbiamo dare risposte alla cittadinanza e risposte agli stessi colleghi. La cittadinanza ci chiede visibilità, ci chiede prontezza di risposta alle chiamate, all'ufficio denunce. E dopo non dimentichiamoci che ogni pattuglia esterna c'è un lavoro dietro, dall'Antichim alle squadre mobili, alla Digos. Il controllo del territorio non è solo la semplice macchina che si vede in via Piave. E dall'altra parte ovviamente Venezia sappiamo che qualsiasi piccolo reato fa
esponenzialmente notizia in tutto il mondo e quindi questo ci aiuta anche nelle nostre richieste, perché sappiamo che il sottosegretario è attento a qualsiasi cosa che chiediamo. Quindi con queste anticipazioni, le richieste, Daniela, con le immagini di Sandro Ponchio qui da Mestre è tutto. Grazie a Giorgio Pavà, segretario provinciale della SAP Venezia. Ti restituisco la linea. Grazie davvero Anna Maria Parisi, grazie per questo contributo. Noi parliamo ora di vandalismi nel comune di Torri di Quartesolo, sempre in provincia di Vicenza, bidoni della differenziana che vengono presi di mira e bruciati. Il sindaco Gianluca Ghirigatto si appella al senso civico. Per noi lo ha sentito Luisa Bertini insieme a Simone Squarcina. Sentiamo. Siamo in compagnia con il sindaco di Torri di Quartesolo, Gianluca Ghirigatto, perché in questo periodo sono stati segnalati diversi episodi di vandalismo. Che cosa sta succedendo? Riceviamo molte segnalazioni dai cittadini e poi abbiamo anche un sistema di videosorveglianza che ci consente di vedere gruppi di ragazzi molto giovani all'opera sul nostro territorio e compiere atti vandalici su, per esempio, bidoni della raccolta differenziata. È successo anche con l'albero di Natale della frazione di Lerino e anche un'esplosione, una forte esplosione sul sottopasso, all'interno del sottopasso della pista ciclabile delle Piramidi. Ecco, questo ha portato il sindaco, a segnalare la cosa anche sui social del comune, appellandosi al senso civico. Sì, dopo l'ennesimo atto vandalico ho ritenuto di appellarmi di rivolgermi ai cittadini manifestando tutto il disagio che c'è in questo momento per un senso civico in caduta libera. Ecco, voi avete tra l'altro anche potenziato il sistema di sorveglianza. Abbiamo una rete di videosorveglianza molto diffusa sul territorio, ma questo non basta, bisogna lavorare sulle cause e le cause sono poco amore per il bene comune e un senso civico che direi a fondo scala, e io mi rivolgo ai cittadini chiedendo ai genitori di lavorare proprio su questo con i propri ragazzi. Ecco, io ringrazio il nostro ospite per essere stato con noi. Ed ora una notizia che è giunta da poco in redazione. Un terremoto ha scosso la Federazione degli Sport Invernali del Veneto, che è stata commissariata e che dovrà andare a nuove elezioni. Decadono dunque il presidente, il trevigiano Roberto Visentini, la sua vice lauronzana Federica Monti e tutto il consiglio eletto nel settembre del 2022. Il Consiglio federale ha nominato commissario il vicepresidente federale vicario Stefano Longo, presidente della Fondazione Cortina. La vicenda è legata ai risvolti di una chat che avrebbe dovuto essere usata per comunicazioni sportive, ma che in realtà conteneva immagini a sfondo sessuale e frasi razziste. L'inchiesta federale aperta nel 2024 ha fermato i dirigenti della FSI Veneto e al Visentin, sospeso dall'attività e dalla carica, sono state comminate la squalifica e la radiazione dei ruoli federali. Ed ora invece ci spostiamo a Padova. La Procura di Padova ha aperto un fascicolo per omicidio colposo contro ignoti per poter indagare sulla morte di Adriano Rigon, l'imprenditore di 65 anni, vittima dell'incidente sul lavoro avvenuto mercoledì pomeriggio a Campo San Martino. Era salito sulle scalette fino al tetto del capannone, ma all'improvviso la parte dove si trovava era sprofondata e Adriano Rigon è precipitato da oltre 7 metri di altezza. Secondo una prima ricostruzione sembra che l'uomo non avesse l'imbragatura. Era esperto il 65enne, era il suo lavoro di una vita. Le indagini dello Spisal chiariranno l'esatta dinamica di quanto è accaduto all'interno della ditta Zago di Campo San Martino, dove Rigon mercoledì era andato per un sopralluogo. La procura, per poter eseguire ogni tipo di accertamento, ha aperto un'inchiesta per omicidio colposo contro ignoti. Nei prossimi giorni verrà affidato l'incarico per effettuare l'autopsia. Rigato, 65 anni, era in pensione da qualche tempo ma continuava a lavorare nella ditta di impianti elettrici che aveva lasciato al figlio. Il volo da 7 metri d'altezza non gli ha lasciato scampo. Ben voluto e molto conosciuto a Curtarolo, il paese dove viveva. Tutti gli amici, come il consigliere regionale Luciano Sandonà e il sindaco di Campodoro Gianfranco Vezzaro, lo
ricordano come grande lavoratore, instancabile e grande appassionato di caccia. Al momento non è ancora possibile fissare la data dei funerali perché la salma è ancora a disposizione della procura in attesa dell'autopsia. Ed ora invece parliamo di situazione nelle località termali, parliamo di com'è andata un po' questa stagione, di quali sono le novità, le prospettive proprio per i prossimi mesi. Ovviamente atteso sono le vacanze pasquali, e lo facciamo con Federico Barbierato, sindaco di Abano Terme. Sindaco, buongiorno. Buongiorno a tutti, grazie dell'invito. Dunque abbiamo detto, insomma, una stagione che è partita davvero alla grande, abbiamo visto le festività natalizie con davvero un quasi tutto esaurito un po' dappertutto, quindi sta andando come vi attendavate? Diciamo che questo è stato un anno abbastanza soddisfacente in un contesto molto difficile, perché inflazioni e conflitti internazionali sicuramente hanno pregiudicato le durate delle permanenze di turisti italiani e stranieri, che non certo hanno rinunciato ad Abano Terme, ma magari hanno ridotto, come è un fenomeno di carattere ormai internazionale, hanno ridotto la loro permanenza. Il 2024 si chiuderà con un dato molto simile al 2023, che era stato un buon anno, e quindi credo che la soddisfazione ci sia, con una volontà da parte nostra di potenziare la promozione verso l'estero, perché è un tipo di turismo che vogliamo ancora attrarre con maggior forza, perché il turista straniero naturalmente apprezza molto le nostre terme, ci permane il doppio di un turista italiano, quindi è una fascia di clientela che ci interessa molto e sulla quale ci impegneremo nel corso del 2025. Sindaco, dunque si è ridotto, diceva, il periodo di permanenza nelle località termali rispetto agli anni passati? No, è rimasto uguale il periodo di permanenza, il numero di presenze turistiche più o meno è quasi uguale al 2023, è un dato di fatto ormai da molti anni a questa parte, che ci sono sempre più turismo breve, dei weekend, e invece noi abbiamo interesse ad avere anche un turismo lungo, che apprezza le nostre cure termali, il nostro brevetto europeo che abbiamo, e per cui soprattutto i turisti francesi e di lingua tedesca sono tutti quei turisti che vogliamo riattrarre, stanno ritornando dopo il Covid, e quindi su questo cercheremo di proseguire anche con azioni mirate sull'estero, anche utilizzando la nostra ambassador Sofia Goggia, che ha scelto di essere testimonial della nostra città fino alle Olimpiadi Milano Cortina, e anche questa sarà una novità che porteremo a conoscenza del pubblico internazionale, che conosce questa sportiva ormai famosa anche per la sua rinascita dopo ogni infortunio. Per Sofia Goggi. Prego? Dalla montagna, dico, alla località termale. Sì, Sofia Goggia ha scelto di essere ambassador della nostra destinazione proprio perché apprezza il relax che si respira, ma anche le nostre acque termali, il nostro fango termale, perché il prodotto fangoterapico è unico nel suo genere, aiuta a recuperare molto più velocemente dagli infortuni, dalle infiammazioni, e quindi è un prodotto molto apprezzato anche dagli sportivi. Sindaco, dunque sta andando bene, adesso mirate, puntate a riprendere un po' i turisti stranieri, quelli che negli anni con il Covid poi soprattutto avevano sospeso le attività proprio nelle zone termali. Sì, i nostri imprenditori sono impegnati anche nelle fiere internazionali, mi riferisco a Termali a Parigi e in Germania, per andare a riproporre quella destinazione che ha un marchio molto conosciuto nel mondo e che sta riprendendo quota, tenendo presente che abbiamo per esempio un turismo lusso che era diventato un mercato straniero, ad oggi è fermo, e ci auguriamo anche per altri motivi naturalmente
che il conflitto in Ucraina possa terminare, perché anche quello era un mercato molto soddisfacente, che apprezzava le nostre terme e che quindi contribuiva a rendere ancora più conosciuta tutta la nostra proposta di destinazione turistica. Sindaco, prospettive, insomma, ora l'attesa sono anche le vacanze pasquali. Sì, c'è una Pasqua che arriva a 20 di aprile, quindi molto alta, e noi ci prepariamo, gli alberghi stanno riaprendo tutti, perché voi sapete che i nostri alberghi sono alberghi abbastanza grandi, che hanno necessità di stare chiusi almeno un mesetto per tutti i lavori che ogni anno vengono programmati, però già per San Valentino avremo sicuramente molti alberghi aperti, e quindi anche il periodo di apertura degli hotel aponensi è un periodo che si sta allungando, e di fatto molti alberghi o aprono almeno 10-11 mesi, qualcuno addirittura tutti e 12 mesi dell'anno. Sindaco, come prenotazioni, come sta andando? Diciamo che abbiamo dei buoni segnali, soprattutto sulla Pasqua naturalmente, e questo è un dato di fatto che ci porta a essere moderatamente ottimisti, pur in un contesto molto molto difficile. Teniamo presente anche che adesso l'abitudine di chi prenota è quella di farlo spesso all'ultimo minuto, quindi le previsioni oggi risentono anche di questa tendenza. Sindaco, io la ringrazio, grazie davvero. Grazie a voi, buona Grazie giornata. e buon lavoro. Noi ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, poi torniamo in studio con altri collegamenti e anche altra cronaca. Pubblicità. Rieccoci nuovamente in studio, continuiamo con la cronaca dal Trevigiano, perché c'è stata un'operazione dei carabinieri, è stato catturato un ladro, scoperto anche grazie al RIS di Parma, aveva ben 29 identità diverse. Si tratta di un furto, aveva messo a segno un furto nel 20 novembre 2022 ad Altivole in via Castellana, e dopo oltre 2 anni, quindi grazie all'analisi minuziosa delle immagini di videosorveglianza da parte dei RIS di Parma, i carabinieri sono riusciti a identificare l'uomo. Si tratta di un 42enne di origine serba senza fissa dimora con precedenti. Lo straniero avrebbe agito con 2 complici ancora da identificare ai danni di un operaio del luogo. Nel corso del furto avvenuto mediante effrazione della porta d'ingresso sono stati trafugati monili in oro e denaro in contante per un danno stimato in circa 2.000 euro. E rimaniamo sempre nel Trevigiano, perché c'è stata un'altra violenza su un bus MOM, autista colpito con un pugno da un 20enne durante il controllo dell'abbonamento. È successo a Conegliano. Un giovane ha tentato di utilizzare l'abbonamento di un amico, ma è stato sorpreso dall'autista della MOM. Una volta appurato lo scambio fraudolento, l'uomo ha chiesto al ragazzo di consegnargli il titolo di viaggio. La risposta di un 20enne di seconda generazione è stata violenta. Ha prima strattonato l'autista, poi gli ha sferrato un pugno in pieno volto, procurandogli lesioni guaribili in 7 giorni. Si tratta dell'ennesima aggressione ai danni dei controllori e autisti della MOM che svolgono il loro lavoro in un clima di paura. L'ultimo episodio è accaduto lo scorso 27 gennaio al Biscione a Conegliano, al capolinea della MOM sulla linea 6096. Il ragazzo, che è stato identificato, dovrà rispondere dell'accusa di resistenza e violenza a incaricato di pubblico servizio. E parliamo ancora di un'altra aggressione, ma ci spostiamo a Pordenone. Nel primo pomeriggio di ieri un 30enne è stato ferito con un oggetto tagliente durante una lita nei pressi della stazione di Pordenone. Siamo in via Candiani, dove ieri pomeriggio si è verificata un'aggressione forse legata a un regolamento di conti. La vittima, un 30enne di origine italiana residente a Cordenons, ha riportato ferite da taglio alla spalla sinistra e al torace.
È successo tutto nel pomeriggio di ieri in via Candiani, nei pressi della stazione ferroviaria, un'area da tempo sotto osservazione da parte delle forze dell'ordine per episodi di spaccio e degrado. Secondo una prima ricostruzione si sarebbe verificata una lite, culminata con il ferimento di un trentenne italiano raggiunto da un oggetto tagliente. L'uomo, che aveva precedenti legati alla droga, è stato soccorso successivamente in via Pola dal fratello e da un amico che lo hanno accompagnato in ospedale. Fortunatamente le ferite non hanno compromesso i polmoni e dopo essere stato visitato e medicato è stato dimesso con una prognosi di 10 giorni. Durante l'interrogatorio la vittima non si è mostrata collaborativa e al momento l'autore dell'aggressione risulta ancora ignoto. Gli investigatori stanno valutando possibili collegamenti con il contesto della zona, dove si trova un edificio noto per episodi di traffico di droga. Sulla vicenda sta indagando la Polizia di Stato di Pordenone. E continuiamo con la cronaca, ma ci spostiamo ora nel Trevigiano con ladri in azione a Carbonera, colpiti 2 condomini, razziata l'abitazione di un'anziana malata di cuore, in un'altra la proprietaria è riuscita a far scappare i ladri gridando i loro racconti ai nostri microfoni. Sono riuscita ad urlare perché non avevo altre vie di fuga praticamente e di conseguenza se ne sono andati molto velocemente. Carbonera, via Marzemine, 18:30. Le persone che rincasano da lavoro e chi, come Giuliana, stava aspettando di uscire con la figlia e il nipotino. Appuntamento rinviato, il piccolo si è addormentato profondamente, così Giuliana è rimasta a casa. TV accesa a farle compagnia mentre attendeva di prepararsi la cena, poi il fortissimo e improvviso rumore. Non sono riusciti a rovistare, diciamo, il quanto perché ho sentito, ma questo grazie a uno stand di biancheria. Ho sentito il forte botto e poi questo cigolare. Purtroppo sono già 2 volte che entrano dentro casa, di cui una volta purtroppo sono stata narcotizzata e di conseguenza portata di corsa in ospedale. Dopo il trauma subito, Giuliana aveva installato l'allarme, vivendo da allora con la paura di un possibile ritorno dei ladri, ma non è bastato. È dura, è difficile ed è pesante perché non ci si può più fidare di niente, di nessuno. Dentro casa mia mi sento proprio in prigione. L'allarme lanciato ai carabinieri e la scoperta che i 2 malviventi forse fossero solo dei ragazzini molto esperti. Abbiamo trovato delle impronte molto piccole e poi la cosa veramente scioccante è che sono entrati dentro casa senza usare piedi di porco, senza usare nulla di che. Hanno agito in silenzio nel buio del giardino condominiale, tentando di entrare in casa di Giuliana, non contenti del grosso colpo messo a segno poco prima dalla vicina di casa ottantenne. E ho trovato, come ho aperto la porta, l'armadio a muro che ha sbattuto sulla porta quando ho aperto. Come sono entrata, sono andata subito in camera a vedere, qua in salotto era già tutto rovesciato, si vedeva subito. Poi sono andata in camera e ho trovato tutto rovesciato. Entrati dalla porta finestra mentre Anna Maria, nonostante l'età e le precarie condizioni di salute, era di ritorno dall'assistenza agli anziani in una casa di riposo a Conegliano. Quel poco che mi hanno rubato per me valeva tanto, una collana d'oro di mia mamma e un anello molto grosso, anche quello sempre di mia mamma. Furti che portano con loro conseguenze e senso di impotenza e solitudine. È un messaggio quello che Anna Maria vuole lanciare. Che abbiano un po' di pietà a venirci a trovare, a salutare, a vedere come stai prima di tutto, perché poi il mio morale era molto giù. E basta anche solo una parola di conforto. Per mesi si era dato malato, ma il suo datore di lavoro ha scoperto invece che andava a giocare a golf, partecipando addirittura a dei tornei. Per questo lo ha denunciato. Aveva detto di avere problemi ad una spalla. Il 40enne di Tortona, in provincia di Alessandria, dipendente di un'azienda con sede a Marghera ma distaccato in Piemonte, dove si era dato malato. Dopo la querela, la Procura di Venezia ha aperto un fascicolo con le ipotesi di truffa. Secondo il pubblico ministero, Andrea Petroni, l'uomo, al di là del rapporto fiduciario venuto meno con l'azienda, potrebbe aver ingannato per mesi l'INAIL di Venezia, dove era stata aperta la posizione per infortunio. La vicenda è già in fase avanzata di indagini, tanto che la Procura e le altre parti hanno conferito gli incarichi per le perizie mediche. L'indagato si farebbe forte di certificati medici di un intervento chirurgico alla spalla e della relativa documentazione sanitaria.
E andiamo ora sempre in zona Pordenone. La Guardia di Finanza di Pordenone ha eseguito un sequestro su ordine della Procura della Repubblica di beni immobili e depositi bancari per un valore di 57.924 euro nei confronti di un professionista incaricato della tutela come amministratore di sostegno di una persona gravemente invalida a causa di malattie psichiche, a cui avrebbe sottratto nel tempo ben 72.000 euro dai conti correnti, prelevando le somme nel periodo del 2014-2022. I soldi, secondo quanto accertato dai militari delle Fiamme Gialle, sarebbero stati utilizzati dal professionista, peraltro nominato dal giudice tutelare per scopi privati. L'uomo avrebbe omesso di rendicontare i movimenti sul conto corrente al tribunale. Considerato il ruolo di pubblico ufficiale, al professionista sono stati contestati i reati di peculato e omissioni di atti d'ufficio. Il pubblico ministero ha chiesto al giudice per le indagini preliminari di eseguire il sequestro preventivo. Il GIP lo ha ordinato in seguito alla documentazione di indagine prodotta dalla Guardia di Finanza. Ed ora invece ci spostiamo a Treviso, dove si parla di sicurezza. Con i dati della polizia locale nel 2024, raddoppiati controlli ed altro impatto, più 56% di fogli di via e allontanamenti, il sindaco dice vanno equiparati a polizia e carabinieri. Una maggiore sorveglianza del territorio, 266 ordini di allontanamento di soggetti pericolosi o molesti, il 56% in più dell'anno precedente, il 30% in più dei servizi di controllo a piedi nei quartieri, 4.200 ore di filmati delle telecamere estrapolati a scopo di indagine. Il 2024 della Polizia Locale di Treviso fotografa lo sforzo compiuto in termini di sicurezza urbana. A margine del bilancio dell'attività dei vigili, al comando di via Castello d'Amore, il sindaco Mario Conte è tornato a parlare di zone rosse che sempre più cittadini chiedono vengano istituite in altre aree della città oltre che a quella della stazione. La zona rossa o meno è al vaglio delle forze dell'ordine e della questura. Stiamo parlando di un'ipotesi, cercheremo di capire in base ai numeri e soprattutto al lavoro dei professionisti della sicurezza qual è eventualmente la zona più indicata per quel tipo di servizio mirato, perché non deve passare nemmeno l'idea che se tu sei all'interno della zona rossa c'hai un carabiniere che si posiziona davanti al tuo portone, cioè non funziona così. Polizia locale che ha fatto la propria parte, tanto da far dire al sindaco che se i vigili non saranno equiparati alle forze di polizia, nell'ordine pubblico non saranno più impiegati, ma il 2024 dimostra che di loro c'è bisogno. Abbiamo raddoppiato il numero di operazioni ad alto impatto, passate da 35 a 70, quindi a dimostrazione che tutte le segnalazioni, come abbiamo sempre detto, da parte dei cittadini vengono prese in considerazione e poi concretamente verificate direttamente sul posto. Oltre 34.000 interventi nel 2024, più 20% di chiamate alla centrale operativa, 197 denunce, 8 arresti, 5 procedure di codice rosso. E poi la sicurezza stradale, 87 patenti ritirate, 14.000 verbali in 6 mesi per eccesso di velocità in tangenziale, dimezzamento delle violazioni per la mancata revisione dell'auto da 2.000 a 1.000. Quanto al nuovo codice, 3 a dicembre le patenti sospese per l'uso del cellulare alla guida, ma le sanzioni nei 12 mesi sono state ben 218. Lotta senza quartiere alla sosta irregolare, in particolare negli stalli per disabili. Quanto alla fame di parcheggi in città, per il piano inferiore dell'Appiani occorrerà attendere, annuncia il sindaco, ancora per poco. Posso dire che entro il mese di febbraio, entro la fine di febbraio, il parcheggio dell'Appiani verrà rimesso a disposizione della comunità. L'attività della polizia locale anche sul fronte ambientale, oltre 200 vandali stanati come quello immortalato mentre gettava sacchi sull'Imbraga nascondendosi dietro una siepe. Le immagini parlano da sole e lasciano sconcertati. Un cittadino si disfa dell'immondizia lanciando uno dopo l'altro attraverso la siepe i sacchetti della spazzatura che finiscono nell'Imbraga e vengono lentamente portati via dalla corrente. A immortalarlo è una telecamera installata appositamente in quel punto dalla polizia locale. La zona è via Granatieri di Sardegna, nel quartiere di Selvana. L'ecovandalo questa scena la ripeteva periodicamente, ma per lui, un cittadino italiano residente nel quartiere, è arrivata la stangata. Siamo stati strabiliati anche noi quando abbiamo visto questo lancio di numerosi sacchetti in acqua
Fortunatamente attraverso la videosorveglianza il responsabile è stato individuato, identificato e deferito alla Procura della Repubblica, perché quello si tratta di un reato. Oltre 200 gli ecofurbi sanzionati nel 2024 dalla polizia locale, che con il nuovo anno ha deciso di potenziare i controlli ambientali fondendo il nucleo tutela territorio e quello antidegrado sotto il coordinamento di un unico ufficiale. A lui si aggiungerà un agente che si occupa di tutela degli animali, altro fronte di grande attualità. Gli animali d'affezione nel comune di Treviso sono oltre 40.000, aumentano le segnalazioni di maltrattamenti. Si andrà così a costituire una maxi unità ambientale ed ecologica. La nostra operatività è pressoché quotidiana su questi ambiti e quindi è stato necessario immaginare di riorganizzare due gruppi, due nuclei, e crearne uno in maniera tale che possa essere ancora più funzionale a questo genere di ambiti. Rimaniamo sempre nel Trevigiano, andiamo però con una notizia che arriva questa mattina dal Tribunale di Treviso. Riccardo De Felice, il giovane che nella notte del 16 novembre 2022 uccise il padre Francesco, è stato assolto perché non imputabile al momento del fatto. La sentenza è stata letta questa mattina dal giudice Umberto Donà, presidente della Corte d'Assise del Tribunale di Treviso. De Felice, 27 anni, dovrà rimanere per 10 anni in libertà vigilata presso una comunità di cura psichiatrica. Al momento della sentenza erano presenti anche la mamma dell'imputato e gli operatori della comunità di cura di Ronco all'Adige in provincia di Verona. Soddisfatti ovviamente i legali di De Felice, Alessandra D'Aversa e Giovanni Maccarrone. In questi 10 anni, spiegano, ci saranno controlli periodici del Tribunale del Riesame. Stiamo parlando della guarigione di una persona che non potrà mai esserci, ma ci potrà essere una compensazione della sua problematica patologica. E continuiamo con la cronaca, sempre dal Trevigiano, ma ci spostiamo a Conegliano. L'antimafia blocca il cantiere del nuovo ospedale di Conegliano, corsa contro il tempo per i lavori l'ULSS 2, trovata una nuova ditta edile. Contiamo di far tornare a breve gli operai. Possibili infiltrazioni criminali, l'antimafia ha bloccato i lavori del nuovo ospedale di Conegliano. L'interdittiva è stata emessa lo scorso 16 dicembre dalla prefettura di Napoli. Nel mirino è finita la ditta Eurosaf SRL con sede legale nella città partenopea, ma in fondo al tunnel c'è già uno spiraglio. I lavori, spiega il direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi, presto potrebbero ripartire. Io devo ringraziare la prefettura e i miei collaboratori perché hanno trovato d'intesa con l'ATI, cioè con chi che ha organizzato il cantiere e i lavori, la possibilità di far entrare un altro subappaltatore al posto di queste persone, per cui questo fermo cantiere sarà di circa 20 giorni, 3 settimane e poi si riprenderà ovviamente il lavoro. Una corsa contro il tempo. Avendo l'obbligo del PNRR di arrivare col prossimo anno, a marzo del prossimo anno, a fine cantiere, è chiaro che abbiamo bisogno di correre. Fra l'altro il cantiere era stato già costretto ad uno stop dovuto al maltempo. Le piogge hanno ritardato i lavori di quasi 2 mesi. Ora, dice Benazzi, dobbiamo andare avanti, non ci può essere nessun altro fermo. Il cantiere del nuovo ospedale è finanziato con i fondi PNRR. I lavori devono essere terminati entro la scadenza prevista il 25 novembre 2025 per beneficiare dei fondi europei di 47,2 milioni di euro. La ditta raggiunta dall'interdittiva dell'antimafia era stata incaricata dal Consorzio Stabile Infratech di Milano per eseguire i lavori del nuovo ospedale. Nel marzo 2023 il consorzio milanese si era aggiudicato il cantiere dell'ULSS 2 del valore complessivo di oltre 55 milioni di euro, ma le indagini dell'antimafia hanno messo la parola fine ai lavori della ditta partenopea. La Marca negli ultimi giorni è stata raggiunta da 2 interdittive, quelle relative alla ditta in subappalto napoletana ed un'altra che ha colpito una società con base sempre a Conegliano, operante nel settore dell'edilizia e specializzata nella viabilità. Siamo contenti che questi controlli avvengano, è meglio che avvengano adesso che dopo, ecco, quando magari abbiamo pagato, eccetera. Quindi credo che sia importante che questi controlli continuino. È chiaro che noi, i nostri tecnici, mandano la richiesta appunto alle prefetture varie a seconda di dove vengono le ditte, e poi è la prefettura che ci dice questo ha dei problemi oppure questo è a posto dal punto di vista dell'antimafia. Cambiamo argomento e andiamo nel Bassanese. Spunta l'ipotesi del Da Ponte per il nuovo teatro di Bassano, ma c'è chi ricorda come il progetto sia stato vagliato e cassato 10 anni fa.
10 anni fa si poteva fare questo intervento senza di fatto toccare i fondi delle casse comunali, ma con il finanziamento di Cari Verona. Oggi avremo il teatro e non avremo perso quei 7 milioni di euro. A volte ritornano, viene da dire, ritornano mode, idee, proposte, ritorna anche l'idea di fare un teatro cittadino nella Sala da Ponte. Torna quella che era probabilmente una delle ipotesi più concrete e più serie, almeno lo è stato nel 2015, che è quella di acquisire la proprietà della Sala da Ponte e poi ristrutturarla a livello comunale per fare il teatro di Bassano e Grappa. Il tema era già emerso nel 2015, come testimoniano anche i titoli del TG Bassano dell'epoca. Presentato il progetto di un teatro da 800 posti al centro giovanile, la parrocchia chiede al comune 1.700.000 euro. La proposta presentava anche al tempo alcuni punti di forza, tanto che era entrata nel vivace dibattito politico e civico. Tutte considerazioni che noi avevamo fatto nel 2015 e con una piccola differenza, che al di là che sono passati 10 anni, nel 2015 c'erano anche 7 milioni di euro di Fondazione Cari Verona che era disponibile a sostenere questo tipo di intervento, togliendo quello che era il finanziamento bloccato sul Santa Chiara che non andava avanti, abbiamo visto come è andata a finire. Poi non se ne fece più niente, come sappiamo, tanto che dopo 10 anni siamo ancora qui a parlare di un teatro cittadino che non c'è. E qui scatta l'attacco politico che, per il momento, Campagnolo riserva tutto all'ala di Fratelli d'Italia e dell'amministrazione comunale. Ci fu questa grande opposizione che vedeva a capo proprio i personaggi che erano sui giornali l'altro giorno a festeggiare il nuovo segretario di Fratelli d'Italia e che, guarda caso, oggi vedono l'assessore che rappresenta Fratelli d'Italia nel raccontare ad alcuni media questo tipo di opportunità e scelta. Insomma, tutto torna, come dicevamo prima. Ma niente cambia. Oggi le stesse persone che allora fecero e spesero soldi pubblici per fare questo studio dicono che quella è la soluzione migliore. Ed è la soluzione migliore per Bassano. C'è un piccolo problema, e questo lo devono sapere i bassanesi, che grazie alla poca lungimiranza, incapacità di queste persone noi abbiamo perso 10 anni e 7 milioni di euro. E sono tanti i cittadini bassanesi che non si rassegnano all'assenza di un teatro in città. Ed è una vergogna e nessuno ci pensa. Era bellissimo quell'astra lì. Io ho gestito con mio marito il San Bassiano per vari anni. Non c'era un artista che non lo decantasse per l'insonorizzazione. Bello, bello, bello. Qui amano il golf. Io vedrei molto volentieri il teatro alle piazze. Per me è inutile spendere soldi all'asta dove non ci sono fughe di emergenza. Anche qua siamo qua vicino alla Sala da Ponte, bel progetto anche questo, o le piazze o qua. E i soldi? Con i soldi si fanno tante cose, senza soldi si fa quello che si può. Ho voluto mettere andare l'astra che era sopra, sotto, ma una mesa cittadina senza teatro, una vergogna. Che opinione deve avere? È proprio il colmo, no? Si parla di 15 milioni di spesa per mettere a posto l'astra o comprare qui il da Ponte. Adesso queste sono scelte che io non so giudicare, però voglio dire, in una città come Bassano il fatto che manca un teatro penso che sia una cosa non proprio bella. Teatro Astra, il fatto che manchi un teatro a Bassano, secondo lei? Mamma mia, di questo non comment. Per me, ormai che sono vecchia, serve anche no, però servirebbe. Ci sono tanti stabili in giro, c'è solo l'imbarazzo della scelta. Ci vorrebbe un po' più volontà di fare le cose, perché lo spazio a Bassano c'è. Un po' di più volontà. L'astra era un teatro, anche se si tira l'aria, insomma, non importa, ma è un teatro qua. Adesso siamo senza e quindi per me dover spostarmi a Vicenza o Padova, quando che qua che c'è bisogno, in fondo di fatto è 6, piccole, io ne ho fatto 5-6. Fai un teatro decente almeno, perché abbiamo bisogno. È sempre più infuocata la battaglia per il Tribunale della Pedemontana e gli avvocati che si sono schierati per l'apertura del Palazzo di Giustizia rimandano al mittente le polemiche degli ultimi giorni. Tribunale sì, tribunale no.
Il Palazzo di Giustizia della Pedemontana deve ancora aprire i battenti, eppure divide già. E come se divide? Sono tanti infatti gli attacchi al progetto e si sono pure moltiplicati dopo gli annunci da parte del governo di voler varare un progetto di legge per chiudere l'iter di riapertura di alcuni tribunali in Italia. Capofila, manco a dirlo, proprio quello bassanese. Ma per i professionisti che si sono schierati per l'apertura di questo presidio, quella del no è una minoranza rumorosa. Hanno abbastanza rilevanza nei media, ma non sono moltissimi. Per quella mia esperienza personale, delle persone che conosco io, dei colleghi che conosco io e sento io, tra queste persone è chiaro e forte il sentimento che questo 8° Tribunale del Veneto è necessario. Gli avvocati rispediscono al mittente anche le polemiche e rispondono a chi parla di semplici interessi di campanile. Non è una battaglia campanilistica di Bassano, ma è un tribunale, un'istituzione di un tribunale che serve al Veneto. Il Veneto ha necessità di un 8° tribunale anche per sgravare gli altri, quindi non riesco a capire le contestazioni di chi dice che questa istituzione sarebbe negativa per altri fori, per altri tribunali vicini. Aprire un tribunale non vuol dire solo rispondere alle esigenze di un'area che in questo caso coinvolge 3 province e oltre 500.000 di abitanti. Vuol dire anche guardare al futuro di quest'area. Questo progetto non è solo necessario, non è solo urgente, è addirittura lungimirante e utile a portare investimenti, ma non solo, cioè non è un discorso solo economico. Gli avvocati sottolineano infine l'importanza del Tribunale della Pedemontana per la gente, per il territorio. Ricordiamo il valore che è simbolico di un tribunale vicino alla gente, dell'importanza di rispettare quel principio di sussidiarietà applicato soprattutto all'amministrazione della giustizia, principio a cui io credo fermamente e che il Ministero riconosce come fondamentale. Ed ora ci spostiamo subito a Meduna di Livenza, in provincia di Treviso, per parlare di sicurezza insieme al nostro Christian Arboit. Christian, buongiorno. Buongiorno di nuovo Daniela, anche da parte di Tommaso Megot che sta curando la parte tecnica. Abbiamo cambiato location, siamo a Meduna di Livenza, prima eravamo a Oderzo, però parliamo sempre di sicurezza, un tema che riguarda tutti i comuni della Marca Trevigiana e non soltanto della Marca Trevigiana. Perché a Meduna di Livenza? Perché a Meduna di Livenza nelle sere scorse sono iniziati i controlli serali da parte della polizia locale. Si tratta di una novità assoluta per questo lembo di Marca orientale. Qui con me c'è il sindaco di Meduna di Livenza, Arnaldo Pitton, sindaco che ha partecipato a questi controlli. Anche lei, sindaco, è sceso in strada accanto ai suoi agenti, anzi alla sua agente. Sì, grazie dell'intervista e ai telespettatori. Sì, abbiamo voluto essere parte attiva di questo progetto per dare anche un senso logico a questa iniziativa e per dare anche, se vogliamo, un aiuto morale, perché si tratta solo di stare con i nostri agenti. Non possiamo e non vogliamo chiaramente agire in parte attiva fisicamente, ma solo fare la presenza, e questo secondo noi è importante per gli agenti ma anche per i nostri cittadini. Ecco, si parla spesso di morale delle truppe. Il morale delle truppe si solleva anche così. Sì, certo, se noi pensiamo ai nostri vigili urbani, che li ringrazio per il lavoro straordinario che fanno, che non si tratta solo di multe, di tutte queste cose qua, ma fanno un lavoro anche sociale, psicologico, perché hanno gli anziani, parlano con le persone, trattano veramente i cittadini in maniera particolare, e poi svolgono un impegno negli uffici che è impegnativo, e quindi abbiamo cercato di toglierli un po' dagli uffici, giostrando un po' gli orari, e sono gli orari dove solitamente purtroppo abbiamo i furti, che sono gli orari che vanno dalle 18 fino alle 21-22 di sera, e quindi controllare il territorio magari nelle periferie e magari nelle vie, quelle più limitrofe, più isolate, credo che sia un controllo e di anche serenità ai nostri cittadini, in maniera di
di controllare che non ci siano delinquenza in giro o furti. Infatti il servizio è stato molto apprezzato, però ti do un numero, Daniela, do un numero a te e ai telespettatori di Rete Veneta. Chiarano, Cessalto e Meduna di Livenza insieme fanno 10.000 abitanti, quindi sono 3 comuni importanti. 3 comuni così importanti che possono contare però solo su 4 agenti di polizia locale, 2 a Cessalto, un secondo è arrivato di fatto in questi giorni, 1 Chiarano e una Meduna di Livenza, quindi insomma parliamo di pochi agenti a disposizione. Infatti anche questo, fare sinergia tra comuni e darsi una mano è importantissimo, siamo praticamente una grande famiglia. 3 comuni, 3 sindaci, 3 linee politiche diverse, ma guardiamo il territorio e guardiamo i nostri cittadini. Quindi abbiamo pensato appunto mettersi in gioco, fare sta convenzione ulteriore, sto progetto che è finalizzato, se pensiamo anche a contributi, tant'è che siamo riusciti a portare a casa un contributo regionale per l'acquisto delle vetture e per materiali per i nostri vigili urbani. I costi sono sempre di più, le risorse sono sempre meno, gli agenti sono pochi, quindi dobbiamo far squadra e lavorare insieme. Non ci sono alternative da questo punto di vista, poi tra l'altro voi appunto scendete in strada anche voi proprio per supportare, perché così date forza anche, magari lei è stato con la sua vigilessa, quindi ha accompagnato la sua vigilessa nel controllo del territorio, ci sono anche delle immagini che lo comprovano. Sì, allora faccio una premessa anche qua, tutto è coordinato col benestare del prefetto, che lo ringrazio, persona splendida che ha capito la necessità del nostro territorio, è vicina al territorio, con il comitato di controllo e sicurezza provinciale, quindi la prefettura e i comandanti. Ogni uscita che facciamo la viene preventivamente segnalata alle forze dell'ordine. Non siamo fuori per far multe, non siamo fuori per far posti di blocco, siamo fuori per far controllo del territorio e prevenzione. Se vediamo qualcosa che non va, chiaramente chiamiamo le forze dell'ordine, se troviamo il disgraziato che fa un'inversione di marcia o che corre forte, chiaramente la gente lo ferma, e credo che essere anche il sindaco partecipe di questo, anche perché conosce il proprio territorio, conosce i propri cittadini, quindi credo e penso che sia un valore aggiunto. Chi meglio del sindaco? In passato spesso si utilizzava la locuzione sindaco sceriffo, lei un po' sindaco sceriffo si sente o no? No, io sceriffo è stato uno solo, il grande Gentilini che stimo, e ho imparato anche da lui a voler bene il territorio e a presidiare anche il territorio, perché no? Perché il sindaco comunque è un pubblico ufficiale, comunque se cammina per le vie del paese e se vede qualcosa che non va ha tutto il diritto di agire e di chiamare le forze dell'ordine. Ecco, e questo è un altro punto, l'ultimo che tratto con lei, sindaco, parlando con il suo collega Emanuele Crosato in mattinata, mi diceva Crosato, noi sindaci dei piccoli comuni chiediamo di poter fare le multe a nostra volta, cioè in questa maniera possiamo davvero supportare la nostra polizia locale. È un'idea che la trova d'accordo, cioè anche i sindaci dei piccoli comuni soprattutto che possono fare questo? Sì, sono d'accordo, tant'è che io le dico la verità, io se mi capita le faccio, se vedo un'inversione, se vedo qualche manovra, sono di persona, sono pubblico ufficiale, vedo il fatto, faccio la foto, io le dico la verità, multe ne ho fatte. Cerchiamo comunque di usare il buon senso anche in questo caso, perché le multe comunque sono soldi in più e tasse che devono pagare i cittadini, quindi anche in questo senso credo che dobbiamo usare il buon senso e nel ragionamento delle multe, che comunque vanno fatte a chi non rispetta le regole. Diciamo che se ci fosse questa possibilità in capo ai sindaci, i sindaci dei piccoli comuni soprattutto avrebbero più margini di manovra, insomma. Sì, certo, penso che potrebbe essere chiaramente un appoggio al nostro vigile urbano. Insomma, se penso a Meduna di Livenza, 3.000 abitanti, siamo una famiglia, una grande famiglia, ci conosciamo tutti al numero del sindaco e quindi perché no? Quindi dateci la possibilità anche di fare le multe o comunque di poter sanzionare al pari di un vigile urbano, visto che siamo pochi, ci aiutiamo tra tutti. Sì, appunto, se pensiamo che comunque il sindaco ha le sue responsabilità di sicurezza dei propri cittadini e anche un pubblico ufficiale, può starci benissimo. Grazie sindaco Arnaldo Pitton, come vedi Daniela, tante le tematiche sul tavolo. Quando si parla di sicurezza siamo di fronte veramente a un mare magnum. Da Meduna di Livenza, ringraziando ancora il sindaco Arnaldo Pitton, è tutto, con Tommaso Migot ti restituisco la linea.
Grazie davvero a Christian Arboit. Noi prima della pubblicità una notizia che arriva dal veneziano, allontanato da casa della ex moglie, si è ripresentato dando fuoco all'abitazione nel veneziano. Per questo motivo un cittadino straniero è stato arrestato dalla Polizia di Stato, anche perché su di lui gravava il precedente divieto di avvicinarsi all'ex emesso dall'autorità giudiziaria. L'attività di indagine diretta dalla Procura della Repubblica di Venezia, delegata dalla squadra mobile della Questura, grazie anche al supporto di personale della polizia locale, ha consentito di ricostruire gli spostamenti dell'indagato, portando gli investigatori in un piccolo paesino della Bassa Bresciana dove è stato arrestato. Ora ci fermiamo per qualche altro istante di pubblicità. Rieccoci nuovamente in studio. Tragedia sfiorata nei pressi della stazione di Padova, dove una coppia ignara del pericolo si stava esibendo proprio lungo i binari per registrare un video musicale. Un'incredibile e pericolosa esibizione ha rischiato di trasformarsi in dramma sui binari della stazione di Padova. Una pattuglia della polizia locale, infatti, viene fermata da una donna visibilmente agitata. Sui binari, poco prima dell'ingresso in stazione, c'era una coppia di giovani intenti a realizzare un video musicale proprio al centro delle rotaie. Gli agenti si sono precipitati sul posto e hanno trovato una scena surreale, una ragazza con il cellulare in mano che riprendeva il cantante che, seduto su una seggiolina e armato di microfono, si esibiva ignaro del pericolo. Gli agenti intervengono e allontanano i due appena in tempo. Pochi istanti dopo, infatti, un treno transita proprio su quei binari. La coppia, identificata, è stata segnalata alla polizia ferroviaria, che valuterà i provvedimenti. Un gesto sconsiderato, frutto della ricerca disperata di visualizzazioni sui social, che sarebbe potuta costare caro. Ed ora parliamo delle Olimpiadi 2026, si comincia a respirare aria frizzante anche in provincia di Belluno. Il countdown verso l'evento a 5 cerchi non ammette soste né tentennamenti, l'organizzazione è a pieno regime, pur se bisogna fare i conti con il completamento delle opere. Comincia a entrare questa consapevolezza di trasformare questo straordinario evento in un'opportunità come realmente è. È chiaro che in questo percorso ci sono stati dei momenti che purtroppo hanno anche drammatici per certi versi, hanno versi. rallentato moltissime cose. Punto su Olimpiadi e Paralimpiadi invernali 2026 a Ring, dibattito stimolato dal collega Christian Arboit, che non ha mancato di punzecchiare il presidente della provincia Roberto Padrin sul tema delle infrastrutture in primo luogo e quello delle 3 grandi varianti attese per i mondiali 2021 è ancora in fase di realizzazione e certamente dirimente. Purtroppo ci troviamo adesso veramente ad arrivare lì. Ma quindi cosa sarà pronto? Diciamolo a tutti. L'obiettivo è quello di arrivare, perché la deadline delle 3 varianti è il 31 dicembre 2025. Quindi Longarone, Tai... No. Tai, Valle e San Vito. Okay. Queste sono le 3 varianti che hanno mondiali e che ora sono diventate per il 2021. Esatto, le opere olimpiche. E quindi entro la fine dell'anno la 51 di Alemagna verso Cortina potrebbe finalmente beneficiare delle opere volute per fluidificare il traffico. È una corsa contro il tempo. Padrin ha detto che tra qualche settimana sarà fatto il punto insieme ad ANAS per capire se i tempi saranno rispettati. Altra questione è quella della variante di Longarone, per la quale il punto di arrivo è fissato al 2028, poi la pista da bob. Io sono convinto che i tempi verranno rispettati per la realizzazione, ormai penso che quel piano B prevale l'ottimismo, diciamo. Lake Placid penso sia ormai di cui si parlava utopia. Un anno fa. Certo. Quindi da questo punto di vista la pista sarà operativa e quindi sarà la sede di queste gare e delle medaglie che insieme allo sci alpino e al curling saranno ospitate a Cortina. Chi pagherà poi la manutenzione dell'impianto olimpico? Padrin sposa le dichiarazioni del presidente del Fondo Comuni di Confine Dario Bond, i fondi non saranno toccati. Questi fondi non saranno toccati per la gestione della pista da bob. Non saranno toccati per la pista da bob e quindi da questo punto di vista noi siamo sereni. Però è chiaro che il territorio deve esserci in questa partita, non della pista, delle Olimpiadi. Noi abbiamo attivato un tavolo un paio di settimane fa proprio con le categorie economiche, con la Camera di Commercio, con la DMO, con la Fondazione Cortina per coinvolgere l'intero territorio, perché queste sono le Olimpiadi di Cortina, è vero, ma devono coinvolgere tutti. E per tutti si intende non solo il bellunese, ma il Veneto intero. L'ha confermato durante
durante il dibattito il presidente della Camera di Commercio Mario Pozza, l'ha ribadito il sindaco di Treviso Mario Conte. Non è un beneficio solo di Cortina, ma di tutto l'asse, di tutto il paese del Veneto, ma in particolare di Venezia, di Treviso e di Belluno. L'importante è però che le opere, come dicevo, vengano finite e che Cortina, insomma, si capisca che Cortina è in Veneto. Tutti coloro che arriveranno a Cortina passeranno per Treviso o attraverso l'aeroporto, attraverso la stazione, e francamente io voglio che la mia città si faccia trovare pronta. E via libera del Comitato Olimpico Internazionale al progetto tricolore delle Olimpiadi Giovanili Invernali 2028 che si svolgeranno fra Veneto, Trentino e Lombardia. I giochi si chiameranno Dolomiti Valtellina. Il Comitato Olimpico Internazionale ha scelto la nostra candidatura Dolomiti Valtellina come sede delle nuove Olimpiadi Giovanili Invernali del 2028. Altra vittoria, Veneto in prima fila, e grazie a tutti per averci creduto. Il CIO l'ha annunciato nel primo pomeriggio durante la 143esima sessione della sua assemblea a Losanna, formalizzando l'assegnazione delle Olimpiadi Giovanili Invernali 2028 al progetto Dolomiti Valtellina, che non ha dovuto sgomitare per affermarsi. 89 i sì a 1 su 90 voti validi con 2 astensioni. Risultato finale: candidatura unica, già raccomandata lo scorso dicembre dall'esecutivo del Comitato Olimpico Internazionale durante l'assegnazione dell'Assemblea. Dolomiti Valtellina 2028 unisce Lombardia, Veneto e Trentino e si poggia sulla legacy di Milano Cortina 2026. Ancora una volta un grande evento in Veneto, nelle nostre Dolomiti, ripercorrendo ovviamente le sedi di gara che sono state realizzate, sono state ammodernate per le Olimpiadi Invernali 2026, ma questa volta per un'altra grande occasione. È un'espressione di fiducia del CIO nella capacità dell'Italia di offrire eventi di sport invernali eccezionali di livello mondiale, ha dichiarato il presidente Thomas Bach. L'Italia è pronta a mettere cuore, passione e competenza per ospitare un evento che sarà anche significativa opportunità di crescita per l'intera nazione, ha detto il ministro dello sport Andrea Abodi oggi a Losanna con il presidente del CONI Malagoi, i presidenti della regione Lombardia e della provincia autonoma di Trento, l'assessore veneto allo sport Corazzari e i campioni olimpici Diana Bianchedi e Antonio Rossi. I giochi si disputeranno dal 15 al 29 gennaio 2028 e 7 delle 11 sedi proposte saranno già utilizzate nel 2026. In provincia di Belluno lo Sliding Center e lo Stadio Olimpico di Cortina. E ora la buona notizia, perché resta aperta la sede di Pieve del Grappa dell'Istituto Alberghiero, una battaglia vinta dalle famiglie, dai giovani, dal territorio, cui abbiamo sin da subito dato ampio spazio e sostegno. Il mantenimento della sede di Pieve del Grappa dell'alberghiero Maffioli, dopo una strenua battaglia di famiglie, insegnanti, studenti e studentesse di un intero territorio a cavallo tra Vicentino e Trevigiano, vede anche la soddisfazione dei consiglieri regionali Masolo, Zannoni e Luisetto, che li hanno sin da subito sostenuti, convinti nell'importanza della presenza dell'istituto in questa specifica fascia pedemontana. Ma non è stato per nulla semplice, sottolinea Luisetto. È stato difficile e soprattutto l'interlocuzione con la provincia di Treviso è stata praticamente assente per i genitori, per gli studenti e per tutti coloro che in questa fase hanno creduto che il Maffioli fosse un valore per 2 territori, il trevigiano e il bassanese, per questi 130 studenti che hanno diritto a continuare il patto educativo che hanno stipulato con la scuola. Se le famiglie non avessero puntato i piedi e non avessero fatto questa battaglia con correttezza, perché i toni sono sempre stati molto corretti ma con determinazione, a questo punto la scuola sarebbe già stata chiusa. Quindi un primo obiettivo è quello di averla tenuta aperta per i ragazzi. Le emozioni, le interrogazioni che abbiamo fatto, che ho fatto anch'io, sono, spero, servite a creare un pochettino di attenzione attorno a un tema importantissimo, ma anche la mobilitazione dei sindaci dei territori, dell'IPA, dell'Asolano, insomma una serie di situazioni che non potevano essere ignorate. La provincia in queste settimane ha continuato ad ignorarle. La regione ha capito cosa stava succedendo. La regione ha capito più di quello che stava capendo la provincia, se posso dire, e credo che sia il momento davvero di reimpostare un dialogo con questi territori, di reimpostarlo anche da parte della provincia. Ci saranno delle decisioni anche in futuro da prendere sull'istituto Maffioli, sulle iscrizioni future, sulla tenuta di questo luogo, e bisognerà vigilare che la comunicazione torni ad essere presente e non venga meno ancora.
Gli alpini già in fermento per la 96esima adunata nazionale di Biella, perché a 100 giorni dalla sfilata non ci sono già più alloggi disponibili, mentre sono pochissimi gli spazi camper ancora a disposizione. 100 giorni all'alba e già non ci sono più alloggi a disposizione. Stiamo parlando della 96esima adunata nazionale degli alpini di Biella, fissata dal 9 all'11 maggio prossimo nella città piemontese. Primo segnale di un evento che punta a ripetere i numeri di Vicenza, dove si sono superate le 500.000 presenze con 90.000 penne nere in sfilata. Dopo ben 9 anni, Biella riporta dunque le penne nere in Piemonte, con un nuovo messaggio dopo quello vicentino di alpini portatori di pace. Speranza sarà il termine presente negli striscioni che saranno portati dalle varie sezioni durante il percorso che si snoderà per le vie della città. Che in quei giorni, ha sottolineato il presidente ANA di Biella Marco Fulcheri, avrà un'area costantemente pedonalizzata perché in quei giorni la dunata deve avere la capacità di coinvolgere tutti, soprattutto in centro città. Al momento non è stato ancora ufficializzato il percorso, mentre in collaborazione con tutte le sezioni piemontesi si sta mettendo a punto la macchina logistica, definendo luoghi di ammassamento, punti soccorso, vie di fuga per una dunata che le penne nere biellesi vogliono perfetta, sull'esempio di Treviso 2017 e di Vicenza dello scorso anno. Insomma, sarà davvero una grande festa delle penne nere, ma non solo, anche di tutta la cittadinanza. Siamo arrivati al termine, a me non rimane che salutarvi e ringraziarvi per averci seguito. Grazie e arrivederci.